Eccoci tutti, tutti a Milano, di essere fedeli, abbiamo giurato a questa scuola che ci ha giurato e dalla patria che tutti amiamo. Sì, ogni giorno le nostre anni tranquille giovani crescono un poco, è appassionante, è un duro gioco, ma non quel gioco che voi sognate. Con entusiasmo abbiamo scelto di rispettare sempre da ogni, per costruire mondi migliori, con il lavoro e la fatica. Gli erumate, volante e morto, noi lo gridiamo davanti a voi, siamo decisi, non certo eroi, siamo ragazzi, altri vogliamo, siamo ragazzi, altri vogliamo!